buenos aires e adesso la città quasi a una mappa di tanti fallimenti e umiliazioni da questa porta ho ammirato i tramonti davanti a questo marmo ho atteso in vano qui l'indistinto ieri e l'oggi nitido mi hanno elargito gli ordinari casi d'ogni destino qui i miei passi intessono il loro labirinto incalcolabile qui l'imbrunire di cenere aspetta il frutto che gli deve la mattina qui l'ombra mia si perderà leggera nella non meno vana ombra finale ci unisce la paura non l'amore sarà per questo che io l'amo tanto